Amici ma soprattutto nemici bianconeri, buonasera ragazzi, buonasera, è l'ora del pronostico E allora, l'ora del pronostico, rosso inter, quindi vittoria inter, nero vittoria napoli, verde vittoria e pareggio Quindi qua abbiamo la ruota, la roulette, andiamo subito a girare e vai, pallina Quindi abbiamo detto nero, rosso inter, nero napoli, rosso inter, nero napoli Rosso, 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 vince l'Inter, rosso, rosso, vince l'Inter E quindi possiamo mettere qua una bella X, vince l'Inter, vince l'Inter a Napoli Quando vince il risultato? 2-0, 2-1, non lo so, come possiamo impostarla? Non lo so, diciamo di cortomuso o di largomuso? Ok, di cortomuso o di largomuso? Sempre cortomuso, rosso e largomuso e largomuso e largomuso e largomuso nero Quindi rigiriamo la ruota, quindi rigiriamo la ruota, portomuso, cortomuso, rosso, cortomuso, rosso e largomuso e largomuso nero Si è fermato il borde Si è fermato il borde Rosso, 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 quindi, che cazzo ha detto prima largomuso? Portomuso, cortomuso, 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 quindi 2-0, 2-1, 3-2, 1-0 Quindi l'Inter, oggi l'Inter vince A me, quello che dice qua la roulette, la roulette russa La roulette russa, la roulette qua Quindi vediamo, vediamo cosa succede Attendiamo, manca poco Per ora mi gusto Manchester City Tottenham Mi gusto un po' di calcio E poi, questa sera, affrontiamo quest'altra partita Con il pronostico appena fatto Un abbraccio E, dalla via alle arena E, ma se ci ingazzate, fino alla fine Sempre alle riauto Sempre inutile che mi fanno i commenti Nonostante Segnatevi questo Questo Questa specie di confusione Quello cazzo è Nonostante Nonostante Ficcatevi a andare il cervello Alle crioti Ficcatevi a andare il cervello Perché a Monza Si è vinto Nonostante Alle crioti Perché se no Uscivamo col pareggio Si usciva col pareggio Ficcatevi Aprite la mente Aprite il cervello Nonostante 2 2 2 2 2 3 4 5 Bye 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 Thank you